10 5 4 3 2 1 vai 50 destra 4 si per sinistra 3 meno entra per destra 4 due tempi stai in sinistra 4 tieni 50 stai a sinistra destra 3 vai 40 al cartello pela sinistra 4 meno tieni 50 sinistra 3 meno meno scorri 60 stai bene a sinistra destra 3 meno vai 120 stai tutto a sinistra e destra 4 frenando subito sinistra 2 più più 20 stai largo sinistra 3 meno tenendo in destra 5 tenendo per sinistra 5 per destra 4 vai dosso 20 destra 3 meno tieni tieni occhio in sinistra 4 si in accenno in sinistra 3 tonda poi tieni in destra 4 stai tieni tieni poi chiude 10 sinistra 3 meno 3 meno per destra 4 stai 10 sinistra 3 occhio 30 3 occhio 30 stai bene a sinistra destra 4 meno tonda tieni ai cartelli chiudi 40 destra 5 pela in sinistra 6 per sinistra 4 più 40 stai sinistra destra 3 più più tieni 3 più più tieni 60 sinistra 4 meno tenendo 50 sinistra 4 meno 80 pela sinistra frenando per destra 3 meno meno 50 destri meglio di 2 sinistra 3 più più tieni 20 imposta destra 3 2 tempi chiude la seconda occhio chiude la seconda sinistra 3 più più ampia a fuoco 100 destra 4 più 20 attenzione sinistra 2 più alle case in destra 3 più tieni 3 più tieni in sinistra 3 più più sì 30 stai sinistra destra 3 meno meno tieni tieni in sinistra 4 scorri poi apre 120 stai sinistra destra 4 tieni a fuoco per accenno destro accenno sinistro e destra 4 meno occhio in sinistra 3 meno occhio salta forse a gancia in accenno destro per sinistra 5 250 250 ai pini in pieno sinistra 4 tieni 70 frena bene destra 3 tieni 30 sinistra 3 più più per destra 4 lascia 50 destra 5 40 destra 4 meno meno tieni meno meno per destra 4 più 100 sinistra 4 tieni 30 per la sinistra fuoco in sinistra 4 tieni subito destra 3 corta lascia 3 corta lascia 30 destra 3 meno corta tieni tieni 80 destra 5 30 destra sinistra 4 meno pelando e destra 5 in sinistra 5 pela 30 destra 4 meno meno frenando in sinistra 3 tieni per destra 3 tieni tieni due tempi in sinistra 3 meno e destra 3 corta tieni 3 corta tieni 30 a cielo destro in sinistra 3 tieni tieni 40 destra 4 poi lascia 30 occhio destra 3 meno tenendo 20 sinistra 3 meno meno tieni meno meno in destra 4 più sì 20 tarda un filo sinistra 4 sì 30 dosso in destra 4 meno tieni 50 stai sinistra tarda un filo destra 4 meno vai occhio esterno in accenno sinistro in destra 5 meno destra 5 sì 120 imposta sinistra 3 più sì 20 destra 4 meno in occhio sinistra 3 subito destra 3 meno sì subito 3 meno sì eh in sinistra 3 più sì subito destra 3 più tieni 3 più tieni 30 allarga bene sinistra 4 meno sì in accenno destro fuoco e cartelli tarda un filo sinistra 4 meno tieni in destra 5 lascia 100 imposta sinistra 5 meno vai 50 molta attenzione dosso stacca sinistra 3 subito destra 2 più più meglio di 3 sinistra 4 più si pela intarda un filo destra 3 sì per accenno sinistro in destra 4 tieni subito sinistra 4 sì in attenzione sinistra 3 meno attenzione 3 meno 60 stai bene a sinistra destra 4 meno sì 20 tarda un filo sinistra 4 meno 70 destri imposta occhio destra 3 tonda chiude meno chiude meno in sinistra 4 lunga pela per destra 3 tieni per sinistra 4 occhio diventa 4 meno tieni subito destra 3 meno sì 10 sinistra 3 più sì occhio 10 accenno destro in sinistra 3 più sì 30 destra 4 più si lascia 60 occhio in fondo imposta destra 3 tonda tieni subito sinistra 3 più sì 3 più sì in accenno destro in sinistra 3 più più subito destra 3 più sì 3 più sì occhio al rail 40 destra 4 subito sinistra 3 occhio 3 occhio in accenno destro no subito sinistra 3 più sì per destra 4 meno tieni subito sinistra destra 3 più più vai 3 più più vai per accenno destro sinistra fuoco 50 in posta sinistra 5 in occhio destra 4 meno occhio 4 meno in accenno sinistro destra sinistra 5 a fuoco e occhio stacca bene destra 3 attenzione tieni attenzione tieni sinistra 4 pela subito destra 3 più sì in sinistra 4 più sì lascia 30 sinistra 4 meno tieni 250 stai bene a sinistra destra 3 diventa meno e bravo ten tränam no no le buche in mezzo è la strada ovvio andiamo piano grazie a tutti